In Europa si è appena chiusa l'asta per i diritti TV della Champions League 2027-2031 e ci sono stati parecchi ribaltoni. C'è chi ha mantenuto la sua posizione, chi ha perso e chi sta a guardare nell'orizzonte per capire se le cose siano fattibili oppure no. Prima di andare avanti ragazzi, per chi ancora non mi conoscesse, io sono Nicolas Fontana, per gli amici bomber, in questo canale parlo di calcio. Iscrivetevi e attivate la campanella delle notifiche per non perdervi nulla. Se volete più info sugli altri miei social o altro, trovate tutto in descrizione. Come dicevo prima, ci sono stati parecchi cambiamenti sullo scenario europeo per quanto riguarda i diritti TV della Champions in Europa, cosa che però non è avvenuta in Italia. Sappiamo già tutto, ma facciamo un breve recap per chi non avesse ancora ben chiara la situazione. Sky, insieme alla sua piattaforma Streaming Now, ha mantenuto l'esclusiva per la maggior parte delle partite della stagione, 184 su 203, più tutte le partite di Europa e Conference League più la Supercoppa europea in esclusiva, mentre Amazon Prime Video ha conservato il pacchetto First Pick, quindi continuerà a trasmettere la miglior partita del mercoledì dalla prima giornata fino alla semifinale. La finale invece sarà solo su Sky e Now. C'è una particolarità che alcuni hanno tralasciato, che è una formalità ma è giusto chiarirla, ovvero che la prima giornata della nuova Champions si gioca sempre in 3 giorni, di martedì, mercoledì e giovedì, e per quella giornata Prime Video trasmetterà anche la migliore del giovedì oltre a quella del mercoledì, quindi in totale Prime passa da 18 a 19 partite in esclusiva per i prossimi anni. Quindi come già sapevamo in Italia è rimasto tutto invariato, serviranno sempre 2 abbonamenti per vedere la Champions League al completo, anche se comunque Sky ha praticamente tutte le partite. Però, come ho detto a inizio video, le novità più eclatanti sono all'estero e si iniziano a intravedere nuove televisioni che stanno iniziando a fare la voce grossa e che bisogna tenere d'occhio se un giorno volessero provare anche a inserirsi in Italia. Andiamo a vedere la situazione nei principali paesi esteri. Nel Regno Unito è successo il primo grande scossone. Paramount Plus ha battuto TNT Sports e si è portata a casa la maggior parte delle partite della Champions per la modica cifra di 1,3 miliardi di dollari. Una mossa enorme che cambia completamente l'offerta calcio in UK e segna l'ingresso definitivo di Paramount nel calcio europeo di alto livello. Sappiamo che in America è bella strutturata anche perché trasmette la nostra Serie A, quindi io prevedo una Paramount che vorrà inserirsi nello sport anche qua in Italia. Per ora Serie A e Champions sono bloccate, però possiamo aspettarci qualcosa. Amazon invece resta ben salda, battendo la concorrenza di altre piattaforme streaming come Disney e Netflix, secondo quanto dicono le indiscrezioni. Quindi iniziamo già a sentire il nome di altre piattaforme a cui interessa lo sport, anche se finora trasmettono altro. Amazon dunque mantiene la partita di cartello, quella più importante del turno, ed è la conferma che Prime Video rimane comunque un attore chiave nel mercato inglese, che non ha l'obiettivo di spendere grandi cifre, avere una copertura completa, ma gli basta dare quel servizio, direi anche ottimo, per quella partita lì, senza strafare più di tanto, basta solo esserci. Quindi Paramount trasmetterà tutte le partite tranne una, quella del martedì, che resta ad Amazon, ed è una sconfitta su tutti i fronti per la TNT, perché perde anche Europa e Conference League che sono andate a Sky, tornando ad avere un ruolo sulle competizioni europee minori. Dal 2027 in Inghilterra dunque serviranno 5 abbonamenti per vedere il calcio nazionale ed europeo, perché fino ad oggi ci sono 4 televisioni, Sky, la TNT, Prime Video e ITV, che è la TV privata più antica d'Inghilterra. Perché la Premier League è metà su Sky e metà sulla TNT. La Serie B inglese e le serie minori con la Coppa di Lega sono su Sky, l'FA Cup è sulla TNT oppure sulla BBC, in chiaro, inclusa la finale, la nazionale è su ITV o sulla BBC in chiaro e la Champions sarà su Paramount e Prime Video e l'Europa e la Conference su Sky. Noi ci lamentiamo degli abbonamenti qua in Italia, ma secondo me negli altri paesi c'è chi sta peggio e tra poco vediamo un altro caso. In Spagna invece la situazione non è cambiata, anche se un po' di pepe c'è stato, perché Telefonica, la compagnia di telecomunicazioni che controlla la Movistar, ha vinto ancora l'asta non solo per la Champions ma anche per Europa e Conference, con anche la Supercoppa europea, mentre la finale sarà trasmessa in chiaro da RTVE, quindi qui c'è una piccola differenza magari con l'Italia, perché da noi la finale non è in chiaro, mentre invece in Spagna qua sì.
c'è stata comunque una forte concorrenza di Paramount che ci ha provato in Spagna, però a differenza dell'Inghilterra a livello di abbonamenti nel paese iberico siamo sulla stessa situazione dell'Italia, se non meglio per la Spagna, perché il calcio è praticamente tutto su Movistar. 5 partite della Liga più 3 in esclusiva sono lì, mentre altre 5 sono su DAZN, poi abbiamo visto che ci sono tutte le coppe europee e pure tutta la Coppa del Re, poi con 15 partite anche in chiaro, mentre la nazionale è sempre in chiaro. La Serie B spagnola invece è tutta su DAZN, quindi comunque in Spagna, qua stiamo parlando dal 2027 in poi con nuovi abbonamenti, ma anche in questo caso comunque ad oggi in Spagna servono comunque 2 abbonamenti per vedere tutto al completo. Poi i costi sono un po' diversi perché le offerte hanno dentro anche altre cose per quanto riguarda la linea telefonica e altre cose, quindi non si fa l'abbonamento solo per il calcio. La Francia è sulla falsariga della Spagna. Ha vinto ancora Canal Plus nonostante anche qui una forte concorrenza di Paramount che ci ha provato pure in Francia, cazzo, era ovunque, però qui la particolarità è che anche oltre al consolidamento Canal Plus sarà l'unica televisione a trasmettere tutta la Champions senza dividere le partite con un altro player come negli altri paesi e in più si è giudicato Europa e Conference, mentre la finale sarà sempre in chiaro ma passa da M6 a TF1. In Francia sappiamo che c'è stato tutto un caos con i diritti televisivi della Ligue 1, con DAZN, poi hanno fatto il canale di Lega e quant'altro. Per capire tutta la situazione nel dettaglio c'è un altro video che è uscito sul canale, però comunque in Francia per vedere il calcio, oltre alla Champions, su Canal Plus serviranno anche un abbonamento a DAZN oppure Ligue 1 Plus e Bein Sports per vedere la Ligue 1, mentre la Serie B e la Coppa sono su Bein. E arriviamo al paese dove c'è stato più casino di tutti, la Germania. Qui ne sono successe di ogni. Fino al 2027 la Champions è sotto DAZN, però con la nuova asta ne è uscito sconfitto. Il nuovo padrone diventa Paramount Plus, che sui 4 paesi in cui ha messo le antenne per i diritti, in Italia non dovrebbe aver fatto delle offerte, ha vinto su 2, prendendosi anche qui, come in Inghilterra, tutte le partite, mentre la miglior partita del mercoledì sarà su Amazon Prime Video. Ma DAZN non sparisce del tutto perché ha preso i diritti di Europa e Conference League per il nuovo ciclo, quindi diventa il punto di riferimento delle coppe secondarie. Qui però c'è un paradosso, tipo come in Inghilterra, si arriva a 4 abbonamenti diversi per seguire il calcio a partire dal 2027. Per la Bundesliga e la Coppa di Germania serve Sky, poi per le coppe serviranno Paramount e Amazon per la Champions e DAZN per Europa e Conference, quindi anche qui non è il massimo della convenienza. E ora arriviamo al titolo del video, a quello che dopo quest'asta si può considerare sia la sorpresa che l'assenza, ovvero Netflix. Per mesi è stato presentato come il candidato a sorpresa, il colosso che avrebbe potuto ribaltare l'intera asta della Champions League, ma alla fine non è successo assolutamente niente. Partiamo dai fatti. Sì, Netflix era interessata, almeno da indiscrezioni è sembrata comunque in partita. La UEFA con il nuovo modello commerciale UC3 e il pacchetto globale aveva creato esattamente il tipo di prodotto perfetto per attrarre un gigante dello streaming internazionale. E che cos'è questo modello commerciale? UC3 in pratica è una joint venture, cioè una collaborazione fra 2 società, quindi qua fra la UEFA e l'Associazione dei Club Europei, quella dove è presidente il patrono del PSG ad oggi, e un tempo lo era Agnelli, dalla quale poi si era dimesso dopo il casino con la Superlega. Questa collaborazione serve a gestire in modo integrato i diritti commerciali delle competizioni per club maschili e femminili, media, sponsorizzazioni, licensing e diritti globali. Tornando su Netflix, il colosso ha valutato le offerte, ha avviato i contatti, ha chiesto informazioni, ma non ha mai fatto un passo concreto che la portasse davvero in competizione diretta con Amazon o Paramount nei mercati principali. Il punto che ha alimentato più hype di cui si è parlato è stato il cosiddetto pacchetto in esclusiva globale, cioè che una partita a giornata veniva fatta vedere su Netflix in ogni paese in tutto il mondo, cioè che per quella giornata in ogni paese del pianeta quella partita si vedeva solo su Netflix. Italia, Francia, Spagna, Portogallo, Congo, solo su Netflix si poteva vedere. Era un concetto nuovo, quasi rivoluzionario, qualcosa che Netflix conosce già benissimo grazie alle sue release globali, perché ha già trasmesso ad esempio il pugilato e il football americano e ha preso i diritti per la WWE e per le prossime 2 edizioni del mondiale femminile, quindi già con quest'ultimo Netflix inizia a testarsi sul calcio per poi magari espandersi.
C'è stato poi un rumor che ha fatto il giro d'Europa, ovvero che in Germania Netflix avesse preso i diritti per trasmettere la finale di Champions in esclusiva. All'inizio sembrava strano perché dici, minchia, Paramount ha preso tutte le partite, non la più importante, e poi perché ci sarebbe un terzo player che si è inserito solo a trasmettere la finale? Pareva un po' strano, infatti era solo un'indiscrezione, la UEFA sembra che abbia anche smentito questa notizia che era circolata. Quindi niente in tutto alla fine, però una cosa è certa, Netflix vuole espandersi anche nello sport, l'ha fatto con i documentari, serie, produzioni originali e l'acquisto di vari diritti, quindi questa asta della Champions poteva essere l'apertura del suo percorso nello sport dal vivo, ma non lo è stata coi fatti. Però magari in futuro, in quella successiva, dopo il 2031, si rifà presente, quindi è un ingresso rimandato e forse non cancellato. Dunque, se mettiamo insieme tutto, il quadro è chiarissimo. Dal 2027 la Champions League sarà ancora la competizione che conosciamo, ma il modo in cui alcuni paesi la guarderanno non sarà più lo stesso, mentre a noi non ce ne frega un cazzo, non è cambiato nulla. Quello che succede ora è che l'Europa si muove in ordine sparso, ogni paese ha un sistema diverso, un numero diverso di abbonamenti, un diverso livello di concorrenza fra le piattaforme e allora la vera domanda è: questo modello renderà il calcio europeo più accessibile o più chiaro, più innovativo o solo più complicato? Perché a conti fatti chi paga tutto questo siamo noi tifosi. Fatemi sapere la vostra nei commenti e anche se Netflix secondo voi entrerà davvero nel calcio che conta. Ricordatevi di iscrivervi al canale e attivare la campanella delle notifiche per non perdervi nulla. Per tutto il resto, Instagram, TikTok e altro che faccio qua sui social, c'è tutto in descrizione. Quindi ci vediamo presto per un nuovo video.